Faccio la ferma Cosa dico? Il nome è... Il nome è... Campominome Paolo 83 Croce Roberto 2 Bellanco Pia 4 Cesano Stefano 24 Bebianchi Diego Passani, grazie Fonsato Stefano 12 Dirti che vive dal nulla Roberto 5 Vercellino Stefano 22 Rondoni Andrea 11 Fonsagra Andrea Quattarici, grazie Cacciati Aritano 10 Gatti Marco 3 Grazie Bullone Matteo Ricupero Tosi Riccardo 21 Tosetti Dovano 17 Buffa Piccola 19 Poi c'è Moscatelli Simonetti E mi segnala solo quando la palla va a cuore Sì, sì Quanto la sua direzione Moreva Sì E i coccis Ok Alzerò il braccio con la punizione in diretta Prima Sì, andiamo Un attimo Sì, dentro Il momento in cui vissi la punizione Mantiene la distanza Se ci sono dei problemi Viene solo il capitale Va bene Va bene Va bene Viene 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 Venite Vedete le luci che ci sono i forni aperti Andre È usato È usato Sì Vä Ave Allora l'ho scappata, farli vedere.